L'abbigliamento che ho qui a disposizione per concludere l'argomento maglieria. Faccio vedere alcuni modelli. Questo modello, per esempio, questo modello di top l'avete già visto, ve l'ho già fatto vedere in occasione della giacca coordinata in maglia traforata. Vedete, questo è il modello di top in maglia con il riccio della base riportato anche come decorazione e come definizione di questa bretellina quasi mezza manichetta. Dello stesso modello potete vedere questa altra canotta in cotone blu. Questo modello però ha di particolare una fascia di traforo. Tutta la base della canotta ha una fascia di traforo. Questo scollo è creato da questo incrocio di bordi con queste righe bianche a contrasto. Poi abbiamo questo modello di canotta invece con una scollatura a barca molto accentuata, molto scollata, infatti è trattenuta da queste bratelline, quindi viene molto scollata, vedete? Quindi questa la spalla viene pure, la scapola viene pure scoperta. Sempre come vi ho fatto vedere nel precedente video, la particolarità delle mie non cuciture, vedete come realizzo la cucitura, perché a me piace proprio questa non cucitura. Canotte che si possono anche decorare, si possono creare delle applicazioni, contrasti di rifiniture. O canotte interamente, ad esempio, traforate. Questo è il modello a casacchina, tutta interamente traforata, quindi molto leggera, molto elegante, un sottogiacca, ma anche da indossare così semplicemente perché insomma, molto elegante, si vede, le rifiniture si vedono che sono particolari. Oppure questo modello, guardate qui, questo modello con scollatura ampia, modello che viene allacciato al collo, vedete, con questo laccetto si stringe e si allaccia al collo, quindi molto scollata. Questa magari in versione più elegante, questa invece in versione più da giorno. Vedete che simpatica e spiritosa questa, anche da mettere sopra un costume, sempre con la, vedi, questa invece è proprio un'allacciatura, sempre rifinite, uncinetto, si possono creare diverse rifiniture, quindi sempre maglia ma rifinita uncinetto. Con la maglia possiamo, oltre creazioni di abbigliamento, possiamo anche creare degli accessori. Vedete che simpatica questa borsetta molto estiva, tutta realizzata a maglia ma poi sempre rifinita ad uncinetto. Uncinetto anche le bretelle, la bretella tutta creata con questi anelli di vario colore, che poi si stringe con i suoi laccetti e si chiude. In maglia anche il suo accessorietto, guardate che